di federico garzia lorca ghiaccio da solo nella casa silenziosa letta da marco capitelli giaccio da solo nella casa silenziosa la lampada è spenta estendo pian piano le mie mani per afferrar le tue e lentamente spingo la mia fervente bocca verso di te e bacio me fino a stancarmi e ferirmi e all'improvviso so sveglio e intorno a me la fredda notte tacea lucciola nella finestra una limpida stella e tu dove sono i tuoi capelli biondi dove la tua dolce bocca ora bevo in ogni piacere la sofferenza e veleno di ogni vino mai avrei immaginato che fosse tanto amaro esser solo esser solo e senza di te